Benvenuti a bordo. Venezia. Con i suoi canali e le sue vie d'acqua che solcano il cuore della città, è da sempre un faro per la navigazione. Il Salone Nautico di Venezia celebra la grandezza di questa città millenaria, mettendo in mostra le imbarcazioni più iconiche e le innovazioni del settore. Venite con me. Inizia il nostro viaggio senza tempo tra le meraviglie del mare e della nautica. Buona la bandana con il Tribunale, con il risotto. Grazie. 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 Grazie.